Non ti voglio bene, non lo sai. E poi ti penso che se non ci stisse questa vita a regalare questa cucarola. Che sai? Non vogliono un'namorata e non vogliono dare il quale a te. Come me? Che dica, ma a te nessuno ti può assomigliare. Tu sei unico, sei solo, ma sai capire, ma sai pigliare, ma sai bruciare. Tu sei tutto, sei la speranza che mai ho avuto niente e all'improvviso è una tutta cosa. Ten' a te. Com'è bella. E quando l'hai scritta? Che cosa? Questa poesia. Ma non è una poesia. Dai, non mi dire che l'hai inventata adesso. No, non ho inventato niente. Me l'hai suggerita tu. Guardandoti negli occhi ci leggo tutti i miei pensieri. Anche tu sei sempre stato nei miei pensieri, fin da quando ero piccola. Mi ricordo, ti ricordi quando ero piccola? Ti chiamavano Bambolini. E a te Semenzella? Sai che significa Semenzella? No, dimmi. E' un chiodino piccolo. Siccome ero piccolo, giocavo bene a pallone. Passavo sotto i cosci di giocatore. E mi chiamavano così. Come ti voglio bene, Bambolini? Come ti voglio bene, Semenzella? Aspetta, dove vai? Non correre, non correre. Allora, dimmi. Allora, dimmi. Allora, dimmi. Allora, dimmi. Grazie a tutti. Grazie a tutti.